Siamo qui oggi all'Orto Botanico di Padova per parlare della coltivazione e della salute delle piante. Tre sono gli elementi essenziali per la coltivazione delle piante, e sono la luce, l'acqua e il terreno. I semi germogliano nel terreno ed esso ne ricavano tutte le sostanze di cui hanno bisogno, ma non tutte le piante hanno bisogno dello stesso terreno. Per le piante più semplici, come questo geranio, andiamo a utilizzare un terreno universale. È ricco di nutrienti, ha la capacità di trattenere l'umidità e di evitare il ristagno di acqua. Terriccio universale lo otteniamo mescolando la terra di campo, la torba, la pomice per limitare i ristagni idrici e il compost che otteniamo dalla degradazione delle foglie e delle ramaglie che raccogliamo qui in orto. Ma non tutte le piante amano lo stesso terreno. Ad ogni habitat ne corrisponde uno. Qui ci troviamo nelle serre ottocentesche, dove da anni si coltivano le piante insettivore, come questa saracenia. Sono piante che vivono in torbiere semisommerse, dove la sostanza organica si decompone molto lentamente. Per questo motivo si sono evolute nel catturare gli insetti per poter assorbire l'azoto. Per la coltivazione delle piante insettivore è necessario l'utilizzo di torba acida e di agriperlite, che ci permette di rendere il terreno meno pesante. Questo ci dà la possibilità di costruire un terreno ricco di acqua che assomiglia molto a quello che troviamo in natura. Le piante grasse, come questo Punzia, sono piante che vivono in ambienti molto aridi, dove le precipitazioni sono molto poco frequenti. Di conseguenza hanno bisogno di un terreno che asciughi molto rapidamente e che eviti il ristagno d'acqua. Per la coltivazione delle piante grasse in vaso si utilizza poca torba, della pillo, della sabbia, della terra di campo e della pomice. Si utilizza poca sostanza organica perché questa trattiene troppo l'umidità. Per trovare il giusto terreno, quindi, bisogna essere dei buoni osservatori, ma soprattutto conoscere le piante di cui ci prendiamo cura. Ed è importante imitare la natura per proteggerla.